Ma che strani sogni faccio? Perché faccio questi sogni? Ho sognato di leccare la fica di una giraffa. Dio mio, ho sempre trovato sexy le giraffe. Ho sognato di annegare nell'inchiostro della mia mente. Ho sognato di bruciare un armadillo. Dio mio. Ho sognato di mangiare uno spiedino di occhi. Una lucertola con il cancro. Ho sognato di spedire una lettera a un postino morto. Ho sognato di coltivare un orto di cocomeri sulla luna. Ho sognato la criniera di un cavallo sul mio ombelico. Il mio ombelico. Ho sognato che il mio ombelico scappava in Messico. Ho sognato di incontrare un nudista all'obitorio e di schiaffeggiarlo. Ho sognato di slacciare le scarpe. Ho sognato il cadavere di un estraneo. Che cazzo era? E mi diceva, era un cadavere parlante. Mi diceva, adesso ti dico che cos'è la morte. Ho sognato uno sconosciuto senza caramelle. Che tristezza. Ho sognato la biblioteca di Alessandria, che invece di andare a fuoco, annegava. Ho sognato di entrare in una biblioteca e di toccare la tetta di una studentessa. Che guarda, era bello. Poi mi sbattevano fuori, ma chi se ne fotte, tanto io le tette le ho toccate. Che sogni, certo è divertente sognare. Ho sognato di infilare un grissino nel sedere di un cerbiatto. Ho sognato di moltiplicare i pani, i pesci e le mortadelle. Ho sognato di leccare i piedi a Cristo. Cristo, che sogno. Era sulla croce. Io gli leccavo i piedi e lui soffriva il solletico. Sì, anche il sole soffriva e rideva.
sognato mio padre che faceva finta di essere morto. Ho sognato la collisione di un astro. Ho sognato, ho immaginato tutto questo, non lo so, immaginare il sogno, ma il sogno della mente a occhi aperti, ho sognato. Ho sognato di pescare l'abisso. E di farlo agonizzare. Ho sognato di pescare l'abisso e di farlo agonizzare sulla terra come un pesce fuori di se stesso. Ho sognato Marina che mi metteva una mano nelle mutande e urlava. Ho sognato di avere una trappola per topi nelle mutande. Ho sognato il formaggio afrodisiaco di un pazzo che vomitava nelle mie orecchie la sua pazzia. Ho sognato di scraventare a terra dei piatti di ceramica. Ho sognato un granello di polvere che diventava sempre più grosso e poi mi diceva: sbacchi tumbu. Dio mio, quanti sogni faccio? Ho sognato mia mamma che correva nel deserto alla ricerca della propria sete. Ho sognato un usignolo, che stronzo di sogno. Cosa c'entra l'usignolo? Bisogna sognare i mostri, mica gli usignoli. Ho sognato di che mi tagliava le vene dei polsi in un labirinto di specchi. Ho sognato un volto che si incarnava nella mia memoria e divorava tutti gli altri volti. Ho sognato un verme nella mela. Di un giardino. Di un giardino che bruciava. E il verme si sentiva al sicuro nella mela, povero stronzo. Questo qua è il mio primo libro di poesie, una luce allucinante. Ho messo in copertina mia mamma. Guardate quanto è bella.